E adesso spoglieti su quella seggiola, ma non eruderti, io non ci casco più, nella tua trappola ci son caduto anch'io, avanti il prossimo vi lascio il posto mio. Povero diavolo, che pena mi fai? E quando ho letto lui ti chiederà di più, tu glielo concederai perché tu fai così.